Siamo con Mario Cano, portiere delle Forni. Oggi una bella vittoria contro il Siniscola, Mario. Beh, è andata bene, una partita difficile, lo sapevamo dall'inizio. Abbiamo preparato bene e è andata bene, visto il risultato. Anche se... Qualche tiro ti è arrivato comunque, Sì. a parte il gol. Sì, sì. Sapevamo che era comunque, lo sapevamo che loro non mollavano niente, infatti così è stato. L'abbiamo sofferti all'andata, un po' anche oggi nei primi 10 minuti del primo tempo, poi però ci siamo ripresi bene nonostante l'assenza di Baratelli, l'assenza di Milia e comunque ci siamo difesi abbastanza bene. Come si sta a Forni? Beh, abbastanza bene diciamo. Diciamo che per allenarsi è un po' problematico, anche se il campo è sintetico, poi insomma... Sì, il viaggio è un po' lungo, però ne vale la pena venire ad allenarsi qua, dai. Adesso lo puoi dire solo a noi, qual è il giocatore che rompe più le scatole negli allenamenti? Ce ne sono molti, però vabbè, c'è Pepe Nonne che è al primo posto. Sì, è al primo posto. Poi, vabbè, seguito da? Baratelli che quando perde non si può sentire. Oggi in tribuna faceva il commento ogni azione. Sì, Baratelli è... E adesso come andate a festeggiare? Al Buoncuspina Acquavite, no? No, adesso ancora non c'è niente da festeggiare ancora perché presto. Non c'è niente di matematico, poi speriamo di festeggiare già dalla prossima. Mario, parliamo di cose serie, portieri più bravi di questo campionato, quelli ti sono piaciuti? Beh, cito il mio ex compagno di squadra, sicuramente Salvatore Ruggio, che è un gran bel portiere, poi mi è piaciuto molto il fuoriquota del Tempio, vabbè ora c'è Torre Pinna. Che è tornato in gioco, no? Sì, e non si discute. Poi c'è Filinesi, comunque ci sono gran bei portieri, diciamo. Sul campionato invece cosa mi dici? Che secondo te chi arriverà, insomma l'Ilva sta rischiando di comprometterlo? L'Ilva adesso sta rischiando grosso, però sulla carta è la miglior squadra. Ho visto bene il Sorso e il Tempio, che infatti si vede, e l'Usinese, infatti si vede che sono lì dietro. Vediamo come andrà a finire. La sputerà. Benissimo Mario, noi ti ringraziamo, facciamo complimenti anche per questa stagione a Forni e per la vittoria di oggi ovviamente. E in bocca al lupo per questa trasferta alla Maddalena molto lontana, no? Speriamo di ritornare a casa con qualche punticino. Esatto, grazie.